Musica Autotecnica 2 Porta in gara Scolai e Gatto Un sorriso già stanco Sì, sì Speriamo in bene Facciamo la nostra gara Prima volta qua Prove molto belle Vediamo Sei stanco perché lo shakedown? Perché il caldo? Perché che cosa? Diciamo che il caldo si fa sentire Però teniamo duro Teniamo duro La gara deve ancora cominciare Ci mancherebbe che non si tenga duro E poi andando avanti Magari si spera Magari col calare del sole Le temperature caleranno E quindi Chissà perché no Magari la concentrazione potrà Rimanere inalterata Come quando si ha la partenza Numero 59 L'applauso è per Andrea Graziano Scolari Enrico Gatto Tacca Fotosport исс others��라 Graziano Scolari L'applauso è per ede Lo estavano Grazie a tutti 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 Grazie a tutti